No, ma questo di corsa, felpa per i video, microfono per i video, telefonino. Ciao ragazzi, io sono Riccardo, bentornati nel mio canale YouTube. Oggi voglio farvi vedere un telefono indistruttibile. Voi direte un altro? No, questo è il re dei telefoni indistruttibili, perché ragazzi non è solo un telefono, è anche una termocamera, e se non vi basta è anche un endoscopio, e se non vi basta è anche un microscopio, e insomma ragazzi ha una marea di funzioni. È della Ulefone, già vi ho fatto conoscere un altro telefono di questa marca, lo possiedo ancora, lo utilizzo con soddisfazione, e questo è il PowerArmor 18T. E T sta proprio per termocamera, non è una termocamera qualunque, guardate qua, vi dice nulla questo marchio? E allora io, siccome voglio farvi vedere quello che riesce a fare, mettiamolo direttamente nel bancone, vi farò vedere tutte le sue caratteristiche e rimarrete sbalorditi. E se eravate in dubbio su quale comprare, questo vi toglierà ogni dubbio. Il prezzo ve lo lascerò giù nel primo commento nella descrizione, perché poi cambia, ci sono delle promozioni, delle offerte eccetera, e il prezzo rimane detto nel video ma poi nella realtà va cambiando, quindi andate a guardare il link giù nel primo commento e nella descrizione, sperando anche di associarlo a un codice di sconto. E questo? No, questo non è un LED, questo è un faro. E allora ragazzi, quindi tenetevi forte perché iniziamo. Il telefonino viene venduto all'interno di questa confezione e adesso è vicino al suo fratello che già vi ho fatto conoscere, quindi il PowerArmor 13. Apriamo la confezione, vi faccio vedere quello che troverete all'interno. Quindi una bustina sulla parte superiore e all'interno troviamo questo vetrino protettivo, un laccetto per poterlo assicurare al polso, manuali di istruzioni e poi questo plettro che serve per aprire le varie porte, ma comunque non è necessario, si può fare tranquillamente anche con le dita. Eventualmente si inserisce in questo modo e ci permette di aprire queste porte che rendono ermetico il telefono perché è anche impermeabile. Sulla parte bassa troviamo il microfono, i vari spazi per poter mettere il laccetto, parte laterale tutta in metallo robustissima con queste viti. Da quest'altra parte troviamo lo slot per poter mettere la memory card e le sim e da questa parte il tasto smart che ci permette di personalizzarlo con alcune funzioni in base al numero di pressioni. E questo è un connettore particolare al quale vanno collegati degli accessori e uno lo vedete qua. Nella parte posteriore abbiamo questo grandissimo LED che fa una luce paurosa e praticamente è un vero e proprio faro. Poi troviamo una tripla fotocamera e la fotocamera termica by Flyer, quindi una termocamera di buona qualità. Adesso sblocchiamolo. Voglio farvi vedere però come prima cosa quanto sia veloce rispetto a tanti altri dispositivi a sbloccarsi con l'impronta digitale, quindi premo una volta, poggio e immediatamente si sblocca. Stessa cosa per quanto riguarda lo sblocco con riconoscimento facciale. Immediatamente, appena ho guardato la fotocamera, si è sbloccato. Fotocamera anteriore da 32 megapixel, queste invece sono da ben 108 megapixel con un'ottima risoluzione. Ma voglio farvi vedere direttamente di cosa è capace. Abbiamo l'applicazione per poter utilizzare la termocamera, quindi basta cliccare e si aprirà direttamente la funzione, l'applicazione per la termocamera. Ci permette di scattare la fotografia, poi di aprirla e scorrendo verso l'alto e verso il basso possiamo vedere come in realtà è. Quindi se abbiamo un dubbio, in questo modo non riusciamo a capire per esempio il punto in cui abbiamo fotografato, basta sollevare e ci rendiamo conto di quale sia la zona più calda e la zona più fredda. In nessun'altra applicazione avevo mai visto questa funzione. Possiamo decidere, come in questo caso, di attivare un quadrato per poter avere l'area in cui vogliamo la misurazione, oppure scegliere il puntatore e quindi spostarlo e avere un confronto fra i due punti. Eliminiamo tutto, è possibile anche impostare la temperatura massima e la temperatura minima, possiamo inserire e disinserire il riferimento laterale con questo comando e ovviamente il tutto andrà a salvarsi nella galleria, quindi ci permette di utilizzare la termocamera e poi salvare le immagini. Una termocamera si può utilizzare in un'officina meccanica, si può utilizzare in ambito di idraulica perché ci permette di trovare sia acqua, quindi le zone più umide, e ci permette di trovare per esempio utilizzando l'acqua calda i tubi che passano nelle pareti oppure sotto al pavimento. Ma quello che mi interessa è farvi vedere anche altre funzioni. Vi ho detto che questo telefonino ha anche il microscopio. E come funziona? Funziona esattamente come un vero e proprio microscopio attivando questa fotocamera da questa parte. Infatti scorrendo nel menu abbiamo la possibilità di scattare una classica immagine, girare un video, la funzione bellezza, alta risoluzione quindi con 108 megapixel, More ci permette di andare nella modalità Pro, fare fotografie panoramiche, realizzare GIF, leggere il QR code eccetera, ma quello che voglio farvi vedere oggi è la funzione microscopio. Guardate, si sono accesi questi micro LED che fungono da illuminazione per poter inquadrare da vicino tutti i dettagli.
Allora prendo un pezzo di legno e vi faccio vedere com'è il legno inquadrato da vicino, con un ingrandimento di 30x, mettiamolo a 60x e guardate, è impressionante. Potrei farvi vedere per esempio questa riga millimetrata. Allora guardate, queste sono le stanghette dei millimetri. È impressionante come riesca ad ingrandire. E anche sul metallo riusciamo a vedere queste micro righine, che in realtà sembra molto molto lucido. Ora però voglio farvi vedere un altro dettaglio. Questo era solo il microscopio, che possiamo utilizzare per esempio per guardare il laccetto del mio orologio. Questo è ingrandimento 30x, se metto 60x riusciamo a vedere tutte le fibre. È qualcosa di incredibile, un ingrandimento davvero straordinario, e stiamo parlando di questi punti. Nella confezione troviamo anche alcuni accessori, quindi dobbiamo aprire la confezione dell'endoscopio e all'interno troviamo anche un piccolo cacciavite, perché questo accessorio si alloggia dove si alloggia pure l'endoscopio, quindi svitiamo questa vitina. Fate attenzione a non smarrirla, comunque ne viene data pure una di ricambio. E adesso colleghiamo questo accessorio. Automaticamente quando lo collegherò si aprirà un'applicazione che serve per utilizzare l'endoscopio e non solo. Infatti in questo caso stiamo utilizzando il microscopio, il secondo microscopio di questo telefono. Quindi si avvita in questo modo, rimane ben saldo, collegato qua lateralmente. Allora utilizziamo il comando, quindi questa rotellina, e guardate, si accende la luce nella parte bassa del nostro microscopio, permettendoci in questo caso di vedere molto bene tutte cose. Allora questi sono forse dei segni di bruciatura, di qualche saldatura, quindi guardiamo adesso questa incisione. Qua riusciamo a vedere meglio perché abbiamo l'illuminazione, riusciamo a muoverci, quindi tenendo il telefonino fra le mani riusciamo a fare tutte le inquadrature e possiamo utilizzarlo per esempio per trovare micro lesioni su qualcosa che magari ci dà il dubbio che sia semplicemente graffiato o lesionato. Riusciamo a vedere molto bene e abbiamo la possibilità di mettere a fuoco girando la rotellina. Ok, così ho messo a fuoco correttamente. Quindi questa rotellina serve per ingrandire e mettere a fuoco, e queste sono le venature dell'incisione fatte nel simbolo a forma di Sicilia. Ora vi faccio vedere la stessa cosa con l'endoscopio. Anche questo sia in meccanica che in ambito di edilizia può tornare molto utile, che avendo questa rigidezza ci permette di inserirlo all'interno di un tubo e quindi farlo scorrere anche verso l'alto. Quindi colleghiamolo come abbiamo fatto poco fa con l'altro accessorio. Allora guardate che qualità ha questo endoscopio, sia per quanto riguarda la definizione che per quanto riguarda i colori, messa a fuoco eccetera. Quindi proviamo a guardare qualcosa in uno spazio nascosto e grazie alla luce, nonostante il buio, riusciamo a vedere che qua c'è una vite. Ci sono degli ugelli di una saldatrice. Andiamo qua sotto. Ok. E avendo quindi la regolazione della luminosità, grazie a questa rotellina posso gestire la luce, aumentarla, abbassarla, e anche l'esposizione si regola automaticamente, e poi tramite questo tastino posso anche scattare una fotografia. Ok. E anche da questo abbiamo il tastino per scattare la foto, quindi ci permette di lavorare con la mano libera, posare il telefono, utilizzarlo semplicemente come monitor per visualizzare quello che stiamo inquadrando, e quando vogliamo, sia da qua che dall'altro comando, possiamo scattare la fotografia. Quindi abbiamo un telefonino che ci dà la possibilità di avere una termocamera, quindi per esempio vedere se ci sono delle dispersioni. Tramite questa sonda possiamo andare a verificare se effettivamente c'è qualche problema, e poi se vogliamo con il microscopio possiamo andare a verificare se si tratta di una lesione, di un graffio, oppure comunque indagare e fare una verifica più approfondita. Quindi togliamo l'accessorio e guardiamo un poco la galleria fotografica, vediamo quello che ho fotografato fino ad ora. Allora questi sono dei micro glitter di un elastico per capelli, guardate le fibre del tessuto elastico. Ho fatto più di una foto perché non sempre è facile mettere a fuoco. Questa invece è una pianta di incenso, è meraviglioso. Non so cosa siano queste cose colorate, ovviamente non sono delle cellule, però con questo microscopio che riesce ad ingrandire così tanto sono riuscito a beccare questa parte e anche quest'altra parte con questi filini che effettivamente questa peluria nella foglia non si vedeva. Questi sono dei cristalli di zucchero, di una caramella ricoperta da zucchero, guardate che meraviglia. E anche il colore è bellissimo. E questo invece è il tabacco di una sigaretta elettronica, quindi le hits che si inseriscono, rimane questo cratere, si brucia la parte interna, la parte esterna rimane meno bruciata, ma guardate quanto sia definito, come mette a fuoco bene.
è davvero eccezionale. Questo un pelo di una mano. Questa è la grana di una limetta per unghie, con una grana finissima, non so a quanto corrisponda, ma è quasi impalpabile, serve solo a rifinire. E guardate come lo ha fotografato. Alcune volte non viene facile mettere a fuoco correttamente o ci si muove, però l'ha fotografato in modo molto definito. Questo è un pelucco di un divano di colore grigio, che in realtà nasconde del nero, dell'arancione, del blu. Questo è il mio jeans. E questa è una tovaglia da tavola, che io pensavo essere in cotone, invece a quanto pare dovrebbe essere nylon, perché sono delle fibre sottilissime. Guardate come l'ha fotografato bene. In foto non rende, però io sto riprendendo il telefono, quindi queste foto eventualmente le metterò in sovraimpressione, perché non c'è paragone fra quello che io sto vedendo, ecco, forse così si riesce a capire meglio, ma nemmeno. Non c'è paragone fra quello che io sto vedendo e quello che vedo invece dal display. Queste di nuovo le fibre, le tovaglie azzurra e bianca, quindi sono passato da un punto a un altro e basta. Come prove con il microscopio ho fatto soltanto queste. Adesso facciamo delle prove fotografiche qua all'interno del laboratorio, provando a fotografare qualcosa di piccolo, quindi per esempio il manuale di istruzioni. E guardiamo i dettagli, perché una fotocamera da 108 megapixel deve scattare delle fotografie che si vedono bene anche in interno. Quindi mettiamo alta risoluzione, facciamo una fotografia, poi fotografiamo anche questo portachiavi e adesso provo a farmi un selfie. Considerando che ho pure la lampada che ovviamente va a mettere in difficoltà il sensore, eccetera. Quindi osserviamo. Nonostante la lampada alle mie spalle, sono venuto bene. E guardate, con la fotocamera frontale, ragazzi, si vedono tutti i singoli peletti della barba. È impressionante, una risoluzione elevatissima, la qualità delle lenti, dei sensori, eccetera, mi piacciono tantissimo. Questa invece è la fotografia del portachiavi che ho appena fatto, e anche questa è venuta molto bene. Questo invece è il manuale di istruzioni, eccezionale. Guardate quanto sia definito. Si vede benissimo, una fotocamera che funziona davvero bene. Questo telefono lo possiedo già da alcuni giorni, ho giocarellato, ho fatto delle prove per vedere l'autonomia eccetera, la velocità nella connessione, nell'apertura delle applicazioni. Quindi adesso apriamo YouTube. Io ho impostato con il tastino smart che tenendolo premuto a lungo si deve aprire YouTube. Quindi apriamo questo brano e vediamo pure come si sente, la velocità di navigazione e il recupero del buffering eccetera. Allora, adesso il volume è al massimo, andiamo avanti veloce. Quindi si vede e si sente benissimo. Anche per quanto riguarda il display si vede bene anche di giorno e anche guardando lateralmente, anche se rispetto a quando si guarda frontalmente perde un minimo, però come vedete si vede sempre bene, non ci sono zone più buie eccetera. La sensibilità del touch è elevatissima, quindi un telefono fatto bene anche per quanto riguarda la qualità dei componenti. Ma ora guardiamo le sue caratteristiche sul sito del venditore, quindi apriamo Google, cerchiamo questo modello e guardiamo tutto quello che viene descritto. Allora, guardando queste immagini vediamo per esempio l'utilizzo della fotocamera con tutte le varie informazioni che riguardano risoluzione. Andiamo avanti veloce, sono tante le cose da dire, quindi fate uno screenshot, fermatevi a guardare quello che vi interessa di più. Quindi guardiamo anche le caratteristiche tecniche per quanto riguarda le prestazioni, la velocità, l'archiviazione eccetera. 17 GB di RAM, 5 GB virtuali, 256 GB di ROM e la memoria interna è espandibile fino a 2 TB. Poi abbiamo una batteria ricaricabile con un caricabatteria da 66 watt power delivery che adesso vi farò vedere all'interno della confezione, e la stessa batteria è da 9600 mAh, quasi 10.000 mAh, praticamente assurda. Fotocamera principale da 108 megapixel, fotocamera frontale da 32 megapixel e monta un processore MediaTek Dimensity 900 da 2,4 GHz octa-core. Come sistema operativo abbiamo l'ultimo Android
12, ha superato tutti i vari test, anche quelli di grado militare, essendo impermeabile, essendo robusto e indistruttibile, e lo schermo Full HD da 6.58 pollici. Ovviamente si può utilizzare anche sott'acqua perché ha la funzione di fotocamera subacquea, quindi ci permette di utilizzarlo ma solo in acqua dolce. Si può utilizzare in teoria anche in acqua salata, però fate attenzione perché le guarnizioni si potrebbero danneggiare. E la frequenza di aggiornamento del display è da 120 Hz. Display quindi indistruttibile, Gorilla Glass 5. Ovviamente ha GPS, Wi-Fi, connessione NFC, ma anche il jack da 3,5 pollici che ogni tanto mi chiedete, effettivamente su alcuni telefonini manca. Più la radio FM, più una custodia che adesso vi farò vedere. Poi troviamo qualche altra applicazione preinstallata, quindi la cartella attrezzi, dove all'interno troviamo sia la bussola, la lente a ingrandimento, torcia, eccetera eccetera. E poco fa vi ho detto che questo telefonino non ha una normale torcia. Questo telefonino ha una torcia che si può attivare dalla cartella che avete visto poco fa, oppure utilizzando il classico comando, quindi questo, questo LED che è impressionante, fa una luce paurosa. Involontariamente sono andato anche nella funzione di telecamera subacquea che dovevo farvi vedere successivamente, e come vedete in questo caso ci permette di andare sott'acqua disabilitando e disattivando la funzione del touchscreen. Questo serve per evitare che l'acqua sul display dia dei comandi sbagliati. Per poter scattare le fotografie basterà premere quindi il tastino di volume in alto. Premendo invece l'altro tastino passeremo alla modalità video. Invece per poter uscire completamente dall'applicazione bisognerà premere il tastino di accensione, quindi usciremo completamente dall'applicazione, che ci permetterà poi di riaprirla sempre nella stessa modalità. Quindi scorrendo verso il basso e cliccando sull'apposita icona che sta a indicare una fotocamera sott'acqua. Invece la torcia, come vi stavo facendo vedere poco fa, ci permette di illuminare con una grandissima luminosità. Guardate. E questa è la cover che su un telefono indistruttibile non serve, però nel caso in cui sappiamo che il telefonino può graffiarsi, perché comunque ha dei componenti che pur essendo indistruttibile potrebbero graffiarsi se strofina, se scivola eccetera, allora abbiamo la possibilità di utilizzare questa cover che si incastra in questo modo e lo protegge quindi anche esteticamente, lasciando libero sia il flash, che ovviamente oltre ad essere un LED che illumina anche un flash, e nella parte centrale possiamo mettere sia questa clip per poterlo fissare per esempio alla nostra tuta da lavoro, nella cintura eccetera eccetera, oppure a questo moschettone, quindi per agganciarlo e sganciarlo velocemente. Si incastra qua dietro, si fa scorrere, al click si incastra e abbiamo la possibilità anche di appenderlo in modo che se lo vogliamo utilizzare con sicurezza, se dovesse cascarci non andrà a terra. E per quanto riguarda la fotocamera, ragazzi, guardate che definizione, guardate per esempio i dettagli, come vedete i baffi, la barba, gli occhi, con nessuna termocamera che vi ho fatto vedere finora abbiamo avuto questa definizione davvero elevatissima. Si vedono pure le guance un po' più rosse, pur non essendo emozionato. Questa termocamera riesce a rilevare questa differenza di temperatura nelle guance. Stessa cosa che riesce a fare per esempio nel lampadario. Guardate la scala di colori, quindi come riesce con alta definizione a dirci effettivamente quale sia la zona più calda e la zona più fredda. Un telefono fatto bene. Termocamera by Flyer, tutta la termocamera, tutto il comparto fotografico fatto bene. Un telefono molto ricco che si può utilizzare in diverse situazioni. Detto questo non mi rimane che ringraziarvi di aver visto questo video fino in fondo. Vi invito ad andare a guardare il link per poter vedere il prezzo, che non conosco nemmeno io perché devono fornirmi un prezzo vantaggioso per voi, sperando di associarlo anche ad un ulteriore codice di sconto. Quindi iscrivetevi al canale, cliccate qua giù sul pollicione in su, cliccate anche sulla campanella per attivare le notifiche. Ci vediamo tutti nei prossimi caricamenti. Ciao da Riccardo e a presto!